lui c'è una fattoriazza non ci credo ho visto un altro player si ho visto un altro player porca madonna quanta gente c'è voglio i baschi a culo va se sto lì crepo io sono lungo un sentiero rosso no non sei tu non sei tu bici il sole ce l'ho davanti a sinistra insieme il sole aspic passi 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 Grazie a tutti. Non è bravo aver visto. Posso andare nel bosco? Più. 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 Steso. C'è su mio. Eri te? Sì, l'ho ammazzato. Steso, steso Ha una K E un sacco di colpi Un fottio di colpi Ascolta, butto via Il non necessario Prendo lo zaino Metto dentro la roba più buona E via come i leprotti E via come i leprotti Devo sbrigarmi perché Ho fatto un casino della madonna con quel colpo Batterie, batterie E batterie, porco Dio Si ce n'è, non batterie Qua ce n'è, le batterie Si ce n'è, non batterie Bravo Ok Ok, ascolta, gli prendo lo zaino e me levo da cazzo Vai, vai, vai Io sono arrivato nel bosco da dove veniva lo sparo No, ce ne vuole un po' Sono vicino a una tonota d'acqua Aveva anche un'altra arma ma non glielo ho tirata su, eh Non so se era un... No, siamo pieni di armi Poteva essere un tundra, comunque Ti regalo il mio Ce l'ho, ce l'ho L'ho ammazzato con quello Cazzo, vedo i confini dell'airfield, siamo troppo vicini ancora Cazzo Sì, sì Gli ho visti anche i confini dell'airfield C'è un... da dove gli ho sparato c'era una casetta Una specie di container Blu Era un container su... con delle scalette, quello singolo, sai, hai presente quei... quei baracchini Ok Il carro degli Isinger Il carro degli Isinger, esatto Sì, sono lì Sta su un sentiero lui Sì Cioè il cadavere, ok Il cadavere è più avanti, cento metri sul sentiero Sulla destra Devi andare dal baracchino sulla destra Verso l'airfield Esatto Sulla strada, eh? C'è una strada serrata Sì, sì, sì Però non sto sulla strada Sto camminando in me dagli alberi Sto camminando in me dagli alberi Non mi sembra troppo una buona idea stargli sulla strada Adesso lo vedo bene se non lo vedo ciao Tanto lo zaino gliel'ho tirato su Adesso se mi chiedi con precisione dove l'ho droppato non l'ho fatto Ma l'ho droppato qui intorno Ok, l'ho droppato qua Ok, l'ho droppato qua Cioè un bellissimo K-74 Niente cadavere? No, e sono quasi arrivata alla strada asfaltata No, no, torna indietro, torna indietro al baracchino degli zingani Ma magari non è lo stesso, non lo so Visto L'hai visto il cadavere? Sì Ok Vedi l'arma E se c'è qualcosa che ti può interessare L'arma Secondaria che aveva addosso Però non stare tanto lì Perché come sei arrivato tu Potrebbero arrivare quelli che erano dietro di noi Ne ho secchiato uno Ok No, no, io non sto qui col cazzo, me ne vado Mi hai ammazzato un altro? Sì No, no, io vado via Vado via Allora, ascolta a me Dira alla tua destra, c'è un campo Sì Ok, vai verso quel campo alla tua destra Che aveva questo? Non lo so Io vado via Uno, ok Due, culo, tre Ah, ok Sono due a terra lì Sì, sì, sì Ah, è il tizio che ho ammazzato vicino con un altro tizio Esatto Eh, ok, li vedo tutti e due Sì Io ero lì che rassolavo Ecco, mi ha come bici No, andiate Sì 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 È Sì Grazie.